Un applauso a Silvio, coni di questa piazza stupenda. Da uomini che vogliono soprattutto amare. Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Si sono in giro un mare di belle figliuole e di imprenditori solidi e io non sono un santo, lo avete capito tutti. Speriamo che lo capiscono. Spera Penale dichiara Berlusconi Silvio colpevole del reato a lui ascritti. Grazie. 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 Grazie.